Andiamo a gozaffa dei problemi con la collettiva Un po' di pazienza, un po' di pazienza ragazzi Non ci credo, non è colpita, non è colpita la macchina volante Non ci credo, bene giù la macchina, giù la macchina Vai vai vai, qua è buona invece Qua sembra buona, giù la macchina Bene che la tirano giù, bene che la tirano giù ragazzi Andiamo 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 Avanti 1600, 1200, 1100, 900, 1200, 1100, 1600, 900 BASTA! BASTA! L'ho notata, l'ho notata anche io con la valchina che sta per arrivare Che male, che male, che male, che male Vediamo 1400, 400, 300, 1400, 300, 1400, 400 No, God! 122 secondi alla fine 203 Ehehehehehehehe Chiudiamo ragazzi, la sfida a specchio Ah Pazzo Ah Se è a 2002, cosa vuoi fare in 23 secondi? No che sa di mirafelloso con gli uscite? Forza, forza, forza Giù a scintilla, forza, guarda cosa faccio in ventità Figlio di Svina Figlio di Svina Mai no, mai, no, mai, no, mai, no, mai FUCH LA SAMANAYA! LA SAMANAYA! LA SAMANAYA! All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races. Okay, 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 oh, 30 sandys, I'ma kill all my bang, 30 pistols, I might murder your gang, 2020 when I come with the bang, 30 soldiers, they don't go in my A.